Tutto pronto per la quinta corsa premio Radio International, un confronto di categoria A-B per cavalli anziani, una delle prove più belle, anzi forse la più bella del pomeriggio. Peccato per i ritiri di McEnroe e di Zarevic Blessed che riducono a 4 il campo dei partenti in prima fila, in 3 in seconda. Lo start acceso, i lampeggianti, si mette in movimento. Si va in partenza l'1 Dali Labar, Marco Stefani, 3 Godiva Doc, Manuele Matteini, 4 Catrinel, Filippo Rocca, 6 Fiorano, Alberto Garruto in seconda fila, 7 City Lux, Riccardo Pezzatini, 8 Cointreau, Alessandro Gocciadoro, 9 Dolcevichi, Manuel Pistone. Favorita Catrinel, Filippo Rocca in salchi, quota in discesa dalla pari, intorno al 70% ora. Autostart che ha raccolto i partecipanti inizia a prendere velocità, si appresta ad entrare in addirittura. Tutti bene a rete in prima fila. Partiti. Catrinel, come prevedibile, subito al comando, all'esterno Fiorano, poi in corda Dali Labar, quindi Godiva Doc che precede City Lux, Cointreau e Dolcevichi. Insiste Fiorano, che dà la bordata a Catrinel, quantomeno per farsi posto in corda, posto che non c'è, e il lancio molto veloce se ne va sul piede del 14. Manda via Catrinel, che lascia sfilare Fiorano, il quale così è al comando dopo 300 metri di corsa. Frazione addirittura in 14,1 per la retta di Lane, viene un 28 spaccato per i primi 400 metri. Rallenta ora Fiorano, che ha preso l'iniziativa su Catrinel, poi Dali Labar, quindi Godiva Doc, City Lux, Cointreau, Dolcevichi. 600 metri che se ne vanno con una frazione lenta in 15,5. Il passaggio davanti alle tribune, guida Fiorano nei confronti di Catrinel, poi Dali Labar, risale allo scoperto Cointreau che si trascina, Dolcevichi, rimangono in corda Godiva Doc e quindi City Lux. 31,2. Portano a 59,2 i primi 800 metri di corsa, con Fiorano che ha rallentato il ritmo, muove dalla terza posizione Dali Labar che affianca Catrinel e cerca di portarsi su Fiorano. Frazione in 15,1 per la piegata di destra, Fiorano ancora in vantaggio, Catrinel nella sua scia, di fuori c'è Dali Labar, poi Godiva Doc, quindi Cointreau e Dolcevichi. La retta opposta alle tribune, passata in 14,3 in progressione da Fiorano che si mantiene in evidenza, Catrinel nella sua scia che è l'unica opzione open stretch, di fuori c'è Dali Labar, quindi Cointreau, poi gli altri, la retta d'arrivo. Una frazione in 14,1 per la piegata conclusiva, accelera Fiorano, Catrinel che prova ad andare di dentro, a largo Dali Labar, quindi Cointreau. Nel finale si allunga Fiorano che viene a vincere netto nei confronti di Cointreau che è secondo. Per il terzo probabilmente ancora Dali Labar su Godiva Doc finita di dentro. 1,12,6. 28,3 a chiudere Alberto Garruto, in salchi a Fiorano che portano a casa la vittoria. Il team Elert al training per la proprietà di Raffaele Sepe. Il percorso di testa vincente da parte di Fiorano, il 5 anni da Tiger Woods AS che stacca nel finale. Al secondo molto bene Cointreau, per il terzo sì, Dali Labar si difende dal finish interno di Godiva Doc, poi Dolcevichi a completare il marcatore. Fiorano, Alberto Garruto, il team Ellert, Raffaele Sepe.